Applausi Ok Oia! Oia che fame che trovo! Maia che mi sfracco! Mi moro, mi moro! Oh, mi desleggio tutto in tala gamba! Ho una fame che mi mangia niente! Non trovo più neanche un vermine, Una radice per potermi maniare! Ho una fame che mi scizocca! Mi rogo tutto per terra! Oh, quanto fa! Oia! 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 il cielo mi mangieria tutto il mare il mare grande guarda con tutte le navi mi mangieria tutto anche i marineri il capitano per primo mi mangieria con tutto il capello guarda che fame che fame mi strapparia un'oreggia mi scapparia per un ocio mi cicceria come se fuese un ovo mi strapparia una ciapa l'altra ciapa metteria un panno in te dentro una manca manzaria tutto manieria oh la fame che strapparia ma saria un toro con una scorenza me lo scataria per le corna me lo metteria tutto dentro alla bocca anche la cua oh la fame che tegno oh la che spreco è buon per ti di un cassello lontano a tua manieria anche il triangolo con tutti i cherubini che te vuole intorno tegai pagura oh la fame che tegno oh la fame che mi strapparia un coion plum l'altro coion plum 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 e il pisello anche quello mi manieria oh la fame voglio che sfronzun che mi vedo gioco oh la sigla oh la fame dove è che sono oh la fame una cucina una sve no mi devo fermare mi manca un pezzo oh la fame che mi vedo pensaria un amante e rientro alla bocca avete visto come sono fermato il teatro è bello perché tu puoi fare queste cose no puoi ecco oggi chi è che mi diceva ecco questo può succedere no che ti succede nel teatro che sei no col pubblico diverso che ne so non sei preparato non hai e ti parte no la memoria non e puoi fermarti tanto lo conosci lo sai non hai paura il pubblico è con te lo senti che era già con te ti puoi fermare benissimo e riprendere da dove da dove non hai da dove hai saltato insomma no tanto sei da solo qui ancora più sei ancora più facilitato oh che fame oh ma infilzeria un amante rientro alla panza intendo lo stomaco oh a tiraria ferratita la bisecca oh non avrei rinunciato a questo pezzo per niente al mondo oh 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 boia il busto è quello boia boia che schifio boia quanta merda che c'è dentro boia boia da dove la vento sta sta ma sono giorni e giorni che non magno boia che schifio boia sotto il pie sotto il pie quanta bella gente che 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 è potrei mangiarmi qualche dino voi altri magari tastonarmi qualche dino dei pomorazini aia aia ho una che fame ho una che fame con un spreco ho una tante oh boia ma dov'è che sono una cucina una cucina grande il fuoco dammi il fuoco dammi il fuoco dammi o il sale la farina di mais vai vai gira gira con la canela vai gira che parfumo guarda che zontà che zona che l'è questa guarda la buia la polenta la buia guarda che parfumo vai gira anche ora anche ora un poco di farina vai no boia burla dentro un sacco della farina ma come lo ma là solo dentro farina integrale che bontà che parfumo gira gira affago un altro fuoco boia che bluf bluf un altro fuoco subito che affago che una bella padella qua un bel butiro un tocco di oli anche un parfumo una erba parfumata che spesa che bella ferma guarda gira bisogna girarla sempre la polenta che se no la te taca sul fondo del paion la diventa una stoppia che non te la diserisce ma se ti gira gira subito che parfumo vai la carne la carnassa guarda che la carne gira la coltella pshu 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 ma il dito ho messo il tagliar il dito ho messo il tagliar il dito ho messo il dito pshu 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 tutta la carne vai che la sfresa vai vai che bello ferma un poco di vino pshu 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 guarda che bello, guarda che bontà, ho tutto per terra, voglio che schifo, non mi importa, lo mangio stesso, non mi va nessun disperciere, a me la carne è buona, guarda ferma, giro subito, cascina, arrivo, guarda che una cascina che fa, guarda che zira per bene, guarda questo che brucia, un altro fogo, un altro, capisci perché volevo un po' più lungo il palco, un'altra padella, metto un po' di oli, la cucina è grande, un bel parfum, un po' di oli anche qua, una parva parfumata, sfrisa la panela, guarda come, ma come le lunghe sta, ma come faccio? Oh boia, se destaca la grappa, la coltella, Un'evo, guarda proprio appena dentro al cuo della galina che era un'evo, piccolo, dolce, bello, credo che l'era proprio lì appena, Fuera tutto il pardè, tutta la curadella, anche questo fuera, un fricco subito dentro, adesso un bel tocco del rosmarino, metto ben dentro anche una salamela, Un fonzone d'aria, una pegola, un peperon, fermo lì, vai che zira, questo velo, boia che va, boia gira tutto, ah ah, che brucia, che butta, che farà un vodoro, un parfumo, guarda la carne, ah ah, l'è quasi pronta, guarda qua che, vai che l'olio c'è, Adesso ho subito i tocchi della galina, li metto tutti aderentro, dentro un tel polastro, e sfriso anche questo, sfriso anche la carne, va che bontà, che dolce, no, no, bisognava fare un mestiere, Prima, non vi siete accorti? E ho buttato dentro la gallina senza tagliarla, no, non l'ho cucita, no, ho proprio sbagliato, ho toppato proprio in pieno, per cui, prima la gallina, bisogna fargli un mestiere, Vi ricordate che ho messo la salsiccia dentro, ho messo, e poi bisogna cucirla, devo fargli subito un tocco di codon, un refie, e poi una guggia qua, infilargli dentro, fargli un gruppo, e poi ci appare il polastro, e cuisirlo, E perché non puoi cucinare il polastro se ti prima, non te lo vai a cucir, ma se ti te lo cuci per ben, quando ti te vai a cucinare sto polastro, e il savor resta dentro in pienido, te ga un savor, un parfumo, che non te puoi neanche immaginare come mangiare un rosolio, La guggia, me si rinfilzà la guggia in te labrie, me... Vai tutto, la gallina nella padella, vai sfresa, sfresa con qua la carne, via, via, la carne è pronta, vai tutto dentro, e... Pshua, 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 p la padella guarda che bontà poi aggira tutto guarda che bontà adesso anche il polastro è quasi tutto bello pronto anche il polastro oh boia ho esagerato oh boia oh che bontà oh che dolzore oh che buon questo bello questo guarda che vado boia oh ragazzi ah oh ah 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 Ah, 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 bra, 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 bra Oh boy, oh mania il bastone, la cannella. Non è vero, non è verità, non ho mangiato niente, è stato un incubo, un insognamento tremendo, non ho mangiato niente, è stato soltanto un incubo. Va via. Sì, ah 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 ah, allo ciappana, allo katana, senti come sbisca. Che bestia, che animale, grosso, grasso. Guarda che animale, guarda che bestia, guarda che giambe che ha questo, guarda, guarda qua un parsciutto. Questo, guarda questo ve lo baglio tutto, anche l'osso. Le aline, quante aline che grasso gli animali, guarda che sono così dolce le aline. Sono spizzighenti, che sono così, quanti aline, guarda questo, anche di quei disgraciati che butta via. sgarosi, non capisci niente di roba di maniare, guarda questo, guarda che, guarda che, questo proprio un poco di sale, me lo mangio tutto. Ehi, che mangiata! Ehi, che mangiata! Grazie. Mi piaciuto? Grazie, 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 ecco. Questo era lo zanni.